Ora spengo la luce, ora spengo la luce, la mia mente ha bisogno di riposo, troppo male mi fanno quelle figure che mi appartengono per interminabili istanti, sono fantasmi di un passato ancora troppo vicino, ancora troppo doloroso, perché io li possa far sedere al tavolo apparecchiato dei miei ricordi accantonati, ora spengo la luce, perché nulla mi possa fare del male, cercando di riposare la mia mente che vaga, sempre nelle stesse vie, nelle stesse stanze, negli stessi angoli del cuore, dove conservo le cose più care e dolorose per non sentire che mi mancano, per non vedere i lampi fulminanti dei loro occhi, che non mi danno mai quiete, adesso spengo la luce, chiudendo gli occhi come sempre faccio, per non morire dentro, per non morire solo. Grazie. Grazie.